Sono circa 150 tra agricoltori e allevatori provenienti da tutta la Sicilia per chiedere misure di sostegno al settore, quelli che si sono radunati in Piazza Indipendenza a Palermo di fronte alla sede della Presidenza della Regione. Ci sono anche 5 trattori autorizzati dalla Questura in piazza. Insieme ai manifestanti sono giunte anche decine di sindaci dei comuni siciliani. L'iniziativa di oggi nasce sulla scia delle manifestazioni che da settimane si svolgono in tutta Italia, in Europa, in Sicilia ed è promossa dal leader di Sud Chiava Nord Cateno De Luca con lo slogan San Valentino con gli agricoltori. E proprio ieri vi abbiamo riferito di una netta presa di posizione di una parte degli agricoltori che ha affermato che non avrebbe partecipato in polemica proprio con la politica che vuole usare la problematica per issare un vessillo in loro favore, mentre all'interno dei palazzi continua ad occuparsi di altro e così sostenere una crisi senza precedenti che sta portando al baratro migliaia di imprese agricole.